Se soltanto sapessi come a volte sono straniera in questo cuore, una pietra che ha bevuto sguardi estremi, sentieri scuri e divisi smorti, per poi seperlirli nella grande tempeste. Ah, le tempeste che adorano le spoglie del passato e del presente. Sono nel vento che mi visita nella pioggia che mi bagna triste, nella parola, nella luna che si insinua tra le mie pupille, nel silenzio delle labbra che trema i chiostri. E tutto lassù viene percorsa, tutto al di là di ogni pianto, al di là di ogni nostalgia, con l'attesa di essere tanto amata, con dolcezza. E quando giunge questo amore, lo imprimo in abbracci, come fossero meravigliose geometrie d'incontro, che è immortale ogni volta, ed ogni volta le linee si richiudono, accese in un prodigio di un cielo traboccante. Se soltanto sapessi come sono fragile, vanno e metto versi nei tempi di poesia curvata sulle mie ginocchia. Sono di notte, il forte rumore scavato nella luce, che supera la pietà del gelo. Grazie a tutti.